Nelle aride pianure della Namibia, tra dune immense e distese senza fine, splendidi animali vivono in pace. È un paradiso prosciugato, dove i colori e i profumi diventano più intensi. Regna incontrastata la natura, con le sue regole e i suoi lunghi tempi dal fascino irresistibile. Perfetto per chi ama i safari. Quasi tutta racchiusa in parchi nazionali e riserve faunistiche protette, la Namibia è così legata al suo territorio che è stato il primo paese del mondo a citare la protezione dell'ambiente nella Costituzione. Il parco più celebre è Etosha, nel nord del paese, bianchissimo nella zona centrale del Pan, un vasto deserto di sale vecchio di 25 milioni di anni. Attorno ci sono le pozze dove elefanti, leoni, antilopi, gazzelle, leopardi e giraffe si radunano per bere. In una lingua di terra affacciata sull'Atlantico, il parco della Skeleton Coast è tra i più selvaggi al mondo, battuto da venti freddi e soffocato da improvvise nebbie. Nell'entroterra, le dune cambiano forma e colore sotto la spinta della brezza del sole. Tra i cespugli e i fiumi rinsecchiti spuntano le sagome degli elefanti del deserto, più leggeri dei cugini della savana, con le zampe più sottili e i piedi più larghi per non sprofondare nella sabbia. A 30 km di distanza riescono a percepire il profumo dell'acqua e si muovono da una pozza all'altra a una velocità sorprendente. Sull'altopiano che domina il parco spuntano anche le zebre di montagna, gli springboks e gli orici, che possono stare anche un mese intero senza bere. Più a sud, invece, dove muore il fiume Tsauchab, inizia lo sterminato deserto del Namib, una duna dietro l'altra fino alle gelide onde dell'oceano. Qui regnano le colonie di otarie, la più grande, Cape Frio, ne ospita 13.000. Affascinanti mammiferi neri che passano la loro giornata saltando nell'acqua, stando stese per ore a pancia all'aria sotto il sole e giocando come cuccioli d'uomo.